La guerra. Corrispondenza fra Agnese e Renzo. Lucia in casa di Donna Prassede. Fin qui la narrazione aveva fatto qualche occasionale riferimento alla guerra che allora si combatteva in Lombardia per la successione agli stati del duca Vincenzo Gonzaga, Mantova e il Monferrato. In questo capitolo il Manzoni compie un'ampia digressione in merito, rivelandosi uno storico meticoloso, penetrante e non privo di arguzia. Egli spiega che nei territori nominati poc'anzi era già entrato Carlo Gonzaga, duca di Nevers, con l'appoggio del cardinale Richelieu, del Papa e della Repubblica di Venezia. La Spagna invece appoggiava Ferrante Gonzaga, duca di Guastalla, per la successione in Mantova, Carlo Emanuele I, duca di Savoia nel Monferrato. Era poi successo che Don Gonzalo Fernandez, governatore del Ducato di Milano, percorrendo gli ordini di Madrid, aveva stretto col Savoia un accordo per la spartizione del Monferrato e, convinto di una vittoria facile, aveva assediato Casale. Fu un grave errore di valutazione, infatti anche per complicazioni sopraggiunte l'assedio andava per le lunghe e possiamo ben immaginare il disappunto di Don Gonzalo. Proprio in questo frangente il governatore venne a conoscenza della sommossa di Milano, vi accorse e seppe tra l'altro dell'accusa mossa a un certo Lorenzo Tramaglino, fuggito nel Bergamasco. Fu allora che fece un gran fracasso con le residenti veneziane, ma quando parecchio tempo dopo Venezia rispose che il giovane era introvabile, Renzo, come il lettore ricorderà, viveva sotto il nome di Antonio Rivolta. Don Gonzalo alzò e dimenò la testa come un baco da seta che cerchi la foglia e non ci pensò più. Intanto il povero Renzo era preoccupato per le due donne, delle quali non aveva più avuto notizia. Finalmente riuscì a trovare uno scrivano che poté compilare 2 lettere, una per Agnese e una per padre Cristoforo, indirizzandola al convento di Pescarenico. Le notizie fornite dall'esule non erano certo un capolavoro di chiarezza. Comunque Agnese trovò un mezzo fidato per far avere al giovane 50 scudi d'oro, dei 100 ricevuti in dono da quel signore misterioso, e una lettera in cui alludeva confusamente al voto di Lucia e consigliava Renzo di non pensare più alla promessa sposa. Il nostro contadino per poco non se la prese con lettore e interprete. In quella febbre di passione volle che lo scrivano mettesse subito a mano la penna e rispondesse. «Scrivete», gli disse, «che io il cuore in pace non lo voglio mettere, non lo metterò mai, e che non son pareri da darsi a un figliolo per mio, e che i denari non li toccherò, che già la giovane deve essere mia, che io non so di promessa e che ho sempre sentito dire che la Madonna c'entra per aiutare i tribolati e per ottenere delle grazie, ma per far dispetto e per mancare di parola non l'ho sentito mai». Lucia, d'altra parte, quando venne a sapere che Renzo era in salvo ed informato di tutto, sentì un gran sollievo e non desiderava più altro se non che si dimenticasse di lei. O per dire la cosa proprio a puntino, che pensasse a dimenticarla. Dal canto suo cercava 100 volte al giorno di attuare un proposito analogo, ma ci riusciva fino a un certo punto. Donna Prassede, impicciona e maliziosa nei suoi pregiudizi, pretendeva di continuo che la ragazza non pensasse più al birbante venuto a Milano per rubare e scannare, e voleva far confessare a Lucia le bricconate che colui doveva aver fatte anche al suo paese. In questo modo naturalmente la donna otteneva l'effetto contrario e non faceva che accrescere la sofferenza di quella poverina. Fortunatamente la vecchia pettegola aveva 3 monasteri e 2 case, dove vivevano complessivamente 5 sue figlie.
che la tenevano impegnata per buona parte del giorno e la sua invadenza contava poco nei confronti del marito. Don Ferrante, uno strano uomo di studio. Cui non piaceva né comandare né ubbidire, che in tutte le cose di casa la signora moglie fosse la padrona alla buon'ora, ma lui servo no. Don Ferrante conduceva la maggior parte della vita in mezzo ai quasi 300 volumi della sua biblioteca. Libri di astrologia, di politica, di storia, di filosofia antica, di magia, di stregoneria e di scienza cavalleresca, in cui meritava e godeva il titolo di professore. Eppure non era un autentico uomo di cultura, ripeteva passivamente i concetti appresi, era pronto a giurare sulla validità di quanto aveva letto, ma era sprovvisto di senso critico e non era tormentato da un profondo desiderio di giungere alla verità. Quindi quella mezza cultura che possedeva lo rendeva saccente, ostinato e piuttosto banesi. A farla breve, nell'epoca del sommo Galileo Galilei, padre della scienza moderna, Don Ferrante, che non aveva certo un'intelligenza spiccata, era pigramente ancorato a teorie sorpassate ed astratte. Basti dire che, ragionando, egli arriverà perfino a negare l'evidenza dell'epidemia, da lui considerata una cosa assurda. E con questa sua convinzione, come vedremo in seguito, morirà proprio di peste. A proposito di questa strana coppia d'alto affare, il critico Giuseppe Petronio scrive: se Donna Prassede rappresenta il moralismo pesante e massiccio del Seicento, Don Ferrante ne rappresenta la cultura vuota e tradizionalistica, formalistica e arida. Ritornando ad Agnese, a Lucia e a Renzo, dobbiamo dire che essi fino all'autunno del 1629 rimasero dove li abbiamo lasciati. Poi avvenimenti eccezionali causarono sconvolgimenti un po' dappertutto. Perciò il Manzoni ritiene opportuno dare un chiaro resoconto, per far meglio comprendere le vicende in cui si trovarono successivamente coinvolti i principali personaggi del romanzo. La carestia. Dopo i tumulti di San Martino si ebbe per brevissimo tempo l'illusione che a Milano fosse ritornata l'abbondanza. La gente riprese a consumare senza risparmio, ma l'autorità non tardò ad accorgersi delle gravissime conseguenze di tale disordine. Il Führer, con ripetute grida e relative minacce di pene, cercò di porre un argine in qualche modo a quello stato di cose. Proibì di far provvisto di pane per più di 2 giorni e, al fine di aumentarne la quantità, diede ordine di mescolare la farina di riso a quella di frumento. È naturale che a Milano accorressero in processione gli abitanti della campagna per fare acquisti. Ne conseguì un'ennesima grida, questa volta emanata dallo stesso governatore. Venne a proibire che si portasse fuori città pane per un valore di oltre 20 soldi. La situazione diventava sempre più difficile e le continue grida non facevano che accrescere la confusione. La moltitudine, osserva acutamente il Manzoni, aveva voluto far nascere l'abbondanza col saccheggio e con l'incendio. Il governo voleva mantenerla con la galera e con la corda. Nell'inverno del 1628-29 e nella primavera successiva calò sull'intero territorio la carestia, col suo lugubre spettacolo di desolazione e di morte. E i governanti, tutti intenti a legiferare, non pensarono di fare l'unica cosa logica, quella di importare un adeguato quantitativo di grano straniero. A ogni passo botteghe chiuse, le fabbriche in gran parte deserte, le strade un indicibile spettacolo. Un corso incessante di miserie,
un soggiorno perpetuo di patimenti. Gli accattoni di mestiere, diventati ora il minor numero, confusi e perduti in una nuova moltitudine, ridotti a litigare l'elemosina con quelli talvolta da cui in altri giorni l'avevano ricevuta. Garzoni, giovani licenziati da padroni di bottega, che scemato mancato affatto il guadagno giornaliero, vivevano stentatamente degli avanzi e del capitale. Dei padroni stessi, per cui il cessare delle faccende era stato fallimento e rovina. Operai e anche maestri d'ogni manifattura e d'ogni arte, delle più comuni come delle più raffinate, delle più necessarie come di quelle di lusso. Vaganti di porta in porta, di strada in strada, appoggiati alle cantonate, accovacciati sulle lastre, lungo le case e le chiese, chiedendo pietosamente l'elemosina, o esitanti tra il bisogno e la vergogna non ancora domata, smunti, spossati, rabbrividiti dal freddo e dalla fame nei panni logori e scarsi, ma che in molti serbavano ancora i segni di un'antica agiatezza, come nell'inerzia e nell'avvilimento compariva non so quale indizio d'abitudini operose e franche. Mescolati tra la deplorabile turba e non piccola parte di essa servitori licenziati, da padroni caduti allora dalla mediocrità nella ristrettezza, o che quantunque facoltosissimi si trovavano inabili in una tale annata a mantenere quella solita pompa di seguito. E a tutti questi diversi indigenti si aggiunga un numero d'altri, avvezzi in parte a vivere del guadagno di essi, bambini, donne, vecchi, aggruppati con i loro antichi sostenitori, o dispersi in altre parti all'accatto.